Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare Libertà. Eccoci ancora nello spazio riservato a come imparare delle canzoni semplici da suonare al pianoforte. Siamo qui in compagnia di Roberta Pisciotta, che ci aiuterà in questa impresa di oggi. E la canzone sarà Fallen di Alicia Keys. Che in italiano sarebbe Alice e Chiavi. Esatto. Dopo la sigla. Cantare Libertà Bene ragazzi, questa canzone si compone semplicemente di due accordi, che sono Mi minore, quindi se questo è Do, dove ci sono i due tasti neri, a sinistra c'è il Do, Do, Re, Mi. Mi, Sol, Si, forma il Mi minore. Poi andando indietro c'è il Re, quindi Re maggiore, Re, Fa diesis, La. Questo è il Re maggiore. Questi saranno gli accordi dall'inizio alla fine. Ovviamente io, si fanno due battute per ogni accordo e voi potete scegliere l'ottava in cui suonare, cioè se è quella più alta o anche quella più bassa, in base al colore che vi piace di più. Vi faccio sentire magari le due parti, così vedete la differenza. Inizia così. I keep on falling eccetera eccetera poi il brano va sempre avanti così cercate anche una ritmica che vi piace di più potete fare due battute semplici oppure divertirvi con delle ritmiche diverse ma gli accordi sempre restano uguali bene come abbiamo visto anche questa era una canzone molto semplice da sonare al pianoporte io ringrazio Roberta Pisciotta grazie a te per averci aiutato e vi lascio in descrizione come sempre un link su dove trovare il testo con gli accordi la diteggiatura per entrambe le mani e altri due link su puntate su questo canale presenti su questo canale per imparare proprio gli accordi di base al pianoporte che dire grazie alla prossima puntata